Italian Wine Podcast. Chin Chin with Italian wine people. Welcome to Everybody Needs a Bit of Scienza, recorded during the Gita Scolastica Sardegna. Join Stevie and the Professore as they talk about the local wines, grapes, geology, and so much more. Seriously, there is a little extra too. And remember, you can watch these interviews on our YouTube channel Mamma Jumbo Shrimp, or you can check out the English version on our blog. Just go to www.italianwinepodcast.com. Now, onto the show. Welcome. We're still in Sala Mosca. We're going through actually the diary of what we're going to be doing the next few days. And you can follow us on Italian Wine Podcast for vlogs and blogs and photos and videos, so that you can follow us as to what we call Gita Scolastica. So we are still on day 2. So we are going from Malvasia di Bosa with Professor Enzo Biondo, he will be dedicating a book he's written to all these different students. And then we go to Ecomuseo. Ciao Attilio. Buongiorno. Ciao. Ascoltami, questo Ecomuseo, sai di che cosa si tratta? No, so che è un museo della Malvasia dove la parola eco rappresenta il territorio. Cioè noi abbiamo dato alla parola eco un significato più ampio, noi abbiamo limitato la parola eco all'ambiente. Sì. Non è così. Ecologia vuol dire, in greco vuol dire casa. Quindi l'ecomuseo è un museo che parla della loro casa, del loro territorio, non ha riflessi di sostenibilità come noi pensiamo. Sì, esatto. Questo è il discorso, perché poi la parola vera che identifica la vera sostenibilità, quello che è questo approccio circolare, questo approccio olistico, sarebbe zoe in greco. È com'è? zoe. Non eco. Zoe è la parola che definisce l'ambiente in senso olistico. Noi abbiamo limitato la nostra definizione di ambiente in modo molto limitato con eco. Ma eco è una cosa, zoe è un'altra. Allora, per loro eco non è ambiente da difendere, ma è l'ambiente dove vivono. Il museo è un luogo dove si descrive il loro ambiente. Ok. Che è un ambiente particolare dal punto di vista pedologico, anche climatico, perché sono luoghi umidi, c'è delle lagune, degli stagni, c'è una bellissima pesca, fra l'altro di acqua dolce o salata. Cosa pescano qua? Che tipo di pesce? Qui c'è un po' di tutto, i pesci di acqua, diciamo così, anche cozze pescano. Anche c'è un allevamento di cozze. In inglese si dice grande a pesca, no? Cioè, Sì, quindi sì. ci sono anche... È una pesca... un po' violente anche, perché sono interna. andata un paio di volte. No, qui è una pesca, no, non è il tonno, qui non pescano, qui pescano pesci di... No, come si chiama? Non tonno, ma è sempre pesce azzurro, quello grande, non mi ricordo. Pesce spada? No, non spada. Dimmi altre cose. Cernia? No. No, cernia non è azzurro. No, c'era una cosa azzurra, non mi ricordo, grande anche. Ci sono... Ricciolla, bravo sanno Jacopo. anche ricciola. Bravo Jacopo. Saranno ricciole, non lo so, io so che qui No, sì, ricciolla, grande come una casa. Sì, e poi molto violente anche. Vabbè, Comunque, allora, ritorniamo a noi. Questi qua vogliono dimostrare il loro ambiente, le loro peculiarità. Anche questo è un vino un po' in crisi, perché sono questi vini che non sono assolutamente moderni, è molto difficile collocarli all'interno della nostra vita quotidiana. Quale vino stiamo parlando? Della Vernazza di Oristano. Ah, ok, Vernaccia di Oristano. L'Ecomuseo di Oristano si riferisce alla Vernazza di Oristano, fanno solo Vernazza. No, corretto. Però a me piace tanto la Vernaccia di Oristano. Tu sei vecchia per forza, piace quello. Come se sono vecchia? Sei vecchia, dai, da un ragazzo di 20 anni, ti dice ma che è sta schifezza qua? Ma magari piace, perché sai, questa cosa ossidata un po' piace, hai il filone vino naturale, così. Sì, lo puoi confondere con i vini orange o con i vini in amfora, ma ragazzi.
c'è una differenza sostanziale. No, sì, molto. La sì. cultura di una vernaccia di Oristano non ha nulla a che vedere con, No, però con un vino ossidato no. in un'anfora. Ok, no? d'accordo, però Sono due livelli diversi, perché lì l'ossidazione è stata fatta da un sistema di lieviti, sono questi lieviti ossidativi, la flora che ossida, ma ossidando produce anche delle sostanze interessanti a livello sensoriale. Le ossidazioni che fanno i vini naturali non sono molto interessanti, sono difetti, è una cosa diversa, non possiamo giudicare quell'ossidazione un difetto. sì, comunque è una cosa particolare, vernaccia Cosa di particolare è un Oristano. vino che aveva una notorietà nel passato, perché era un vino che si conservava moltissimo, perché era un vino navigabile, cioè lo potevi portare nel mare, non si alterava nei trasporti, era il vino della grande marineria, sia spagnola che inglese. È un modello di vino ossidativo spagnolo, portato dalla cultura spagnola in Sardegna, che adesso con le nuove tecniche enologiche certamente non ha più motivo di essere come alternativa tecnologica, perché con la solforosa, la lavorazione in bianco e tutte le protezioni all'ossidazione è una cosa diversa. Però questo vino a me piace molto, è una cosa fantastica. Anche a te piace allora. Moltissimo. No, pensavo, mi ha detto ieri che non ti piaceva. No, non mi piaceva. Io dico, è il problema che non piace a tutti. A me piace, ma non puoi berlo comunemente. Ma certo, Io per non è esempio, una cosa quando di... mi regalano qualche bottiglia, lo usavo per fare un pesce all'acqua pazza con la vernaccia, tipo, non so, una spigola. Cosa vuol dire acqua pazza? Lo cuoci nell'acqua e vino, il pesce, con le verdure, con pomodoro, sedano. Quindi ti piace per cucinare, non per berlo. Anche meno per berlo, perché ne puoi bere un bicchierino, è un vino da 7 gradi, non è Sì, che puoi sì, patteggiare certo. con una vernaccia di Oristano. Lo puoi bere con qualche dolce che fanno loro, ad esempio con i dolci di pasta di mandorle, di pasta reale. Saeda, no, Quella è una cosa, no, io parlo di pasta di mandorle. no, come si dice? Seada. Seada. Non puoi mangiare seada. Forse, no, secondo me non è. Cosa dici Paola? Si può bere vernaccia di Oristano con La seada. seada? Anche perché la seada è dolce, la vernaccia è abbastanza È secca. secca. Non è dolce assolutamente, secondo me va bene per dei formaggi molto forti, piccanti. Sì, perché pecorino, i formaggi molli non li mangi, quindi... No, ma a parte quello, ma il sì. molle lo schiaccia completamente la vernaccia, non lo senti più niente, Sì, c'è solo sì, un certo. vernaggio che sopporta la forza della vernaccia. Ok, Quindi, andiamo a giorno 3, San Luri e Cagliaritano. Sì. Cosa facciamo il giorno 3? andiamo nell'azienda di Arzolas. Sì, prima però andiamo a una cantina a Saluri Sanduri, sì. e non so che tipo di vino Lì lì. sono vernacce. Eh? Scusa, sono Canonau. Sì. E poi andiamo a un'altra azienda, piccolina mi pare, e poi andiamo al Giolas. Dici cosa faremo al Giolas? Arzolas vediamo un'azienda, forse l'azienda leader della Sardegna meridionale. Sì, almeno a livello internazionale, Sì, senz'altro. mentre Serra e Mosca è leader nel nord della Sardegna, Arzolas è leader nel sud della Sardegna. È un'azienda familiare, adesso ci sono le 2 sorelle e un cugino. Sì, Antonio. Sì. È un'azienda solida, con radici molto profonde, una grande storia, che ha, direi, saputo vedere un orizzonte futuro molto prima degli altri. La sua collocazione in questo mercato mondiale, internazionale, è frutto di questa visione, di questa grande visione che avevano e del ruolo che potevano avere i loro vini difficili in un mercato mondiale, perché in un mercato dominato da modelli francesi o di Cabernet, eccetera, eccetera, imporre. Forse perché col traino di Takis, no? Takis ha dato una mano, con Turiga, Sì. Turiga ha fatto questo. Sì, Turiga è quello, Sì. senz'altro quello Sì, più è rinomato. quello che ha lanciato Sì. l'azienda, diciamo così, nel mondo, l'ha fatta conoscere
nel mondo, ha avuto molti premi, ha partecipato a molti concorsi, quindi rappresentava una Sardegna diversa rispetto a quella atavica, rispetto alla Sardegna delle vecchie varietà vinificate magari non sempre bene. Poi io in realtà avevo fatto un Insta Live con Valentina durante la pandemia e lei mi disse che mi raccontasse che fa anche parecchio ricerca, Ecco, anche la noi abbiamo come università clonale sì, masale, no? noi abbiamo come università in questi anni dato un grosso servizio all'azienda, non tanto sulla selezione clonale, perché quella è una cosa che si fa in Sì, azienda, selezione clonale, sì, abbastanza semplicemente vuol dire avere tempo. Noi abbiamo però impostato un progetto di viticoltura di precisione attraverso l'uso del satellite. Quindi precision viticulture. Sì, Ok. cioè attraverso Spiega ai nostri ascoltatori cosa vuol dire viticoltura precisione. Come si dice in italiano? Precisione. Sì, precisione. È un'applicazione. Anche in inglese si dice precision viticulture. Sì. È una applicazione digitale, diciamo così, della Space Economy. La Space Economy Che economy? Space Economy si chiama, perché questa grande Space. economia dallo spazio Ok. è la possibilità di utilizzare le risorse digitali date dai satelliti per creare un sistema produttivo integrato, sostenibile molto più di quelli tradizionali, ma che hanno poi riflessi economici, cioè che abbia una sostenibilità anche economica. Cosa vuol dire? Vuol dire che quando io imposto un progetto di viticoltura di precisione utilizzando i satelliti ho tre obiettivi fondamentalmente. Quello di valutare la variabilità che c'è in un vigneto. Un vigneto è una popolazione di individui e come tutte le popolazioni non è fatto da individui uguali, simili ma diversi. Cosa vuol dire in un vigneto la diversità? È un grande problema di qualità, perché una pianta che fa 3 kg di uva vicino a una pianta che fa mezzo chilo d'uva non fa un grande vino, perché quella che fa 3 kg ha difficoltà a maturare, quella che ne fa mezzo chilo matura troppo. Io però raccolgo tutto assieme normalmente e una piccola azienda dove c'è un viticoltore esperto riesce a ridurre i difetti di questa diversità, minimizzare i danni, perché pota in un certo modo, concima in un altro, ma un'azienda grande non ha più il rapporto diretto del viticoltore con le piante, deve avere uno strumento che misuri questa variabilità. Allora questa viene misurata dal satellite, io nel mio vigneto ho diverse zone che posso colorare con colori diversi e ogni colore mi dà il vigore di quel vigneto. Allora cosa faccio? Applico una tecnica di referenziamento cartografico, cioè faccio una carta digitale che utilizzo per tutte le operazioni culturali, perché quando vado a concimare io con la mia carta ho il mio spandiconcime che si chiude e si apre in funzione del vigore, dove c'è molto vigore quello si chiude, dove poco vigore quello si apre. Così faccio per la lavorazione del suolo, così faccio per i trattamenti antiparassitari. Ma anche la raccolta, no? E poi faccio la raccolta, una raccolta selettiva si dice. Sì. La vendemmiatrice raccoglie in modo separato le uve più mature dalle uve meno mature. Sì, queste macchine sono affascinanti secondo me. Questa è viticoltura di precisione. Ma secondo te, cioè, io so che anche se tu sai tutto di tutto, ma secondo te in percentuale quante aziende applicano? Questa è una bella domanda. Perché il punto critico è questo. Allora, una grande azienda ha risorse per attrezzarsi, sì. Una piccola azienda non ha risorse per attrezzarsi. Allora ci sono però delle soluzioni. La prima soluzione è quella di agire sulle cooperative. Il servizio lo deve offrire la cooperativa ai soci piccoli. E la cooperativa... Io so che in Alto Adige lo fanno.
non tanto, perché l'Autoage ha altre difficoltà di questa grande variabilità orografica e non è facile pianificare. Però so che offrono questo tipo di servizi. Sì, no, ma lo fa con Limburg, con la stazione sperimentale di Limburg, e loro fanno questa cosa. E loro non usano un satellite, usano sistemi da terra, ma è la stessa cosa fondamentalmente. Allora, l'altra cosa direi difficile da applicare è l'età media dei viticoltori, ai quali non è facile spiegare come funziona un sistema digitale. L'altra cosa difficile è quella della formazione anche dei giovani. Non si dà ai giovani nelle università o nelle scuole superiori una formazione digitale, quindi il punto critico è la digitalizzazione. Sì, perché comunque c'è la tecnologia, Perché però... le macchine 4.0 ci sono, che si chiamano macchine 4.0. Il problema è di applicare la cultura digitale a queste macchine. È chiaro che non può fare un'azienda di 5 ettari, perché deve comprare una macchina sofisticata con dei meccanismi di autoguida, eccetera, eccetera. Però un consorzio... Ma però possono affittarli o no? Sì, il consorzio può avere un conto terzista, si chiamano conto terzisti, il quale ha tutte le macchine e dice io ad ettaro voglio 2.000 euro, 3.000 euro e io offro il servizio. Sono collegato col satellite, ho il mio riferimento digitale sul mio telefonino, perché poi ci si regola col telefonino, tu ti geolocalizzi nel tuo vigneto, lui ti dice dove sei e ti dà la fotografia della variabilità del tuo vigneto e ti dà la modellistica. Cioè, il significato però più interessante di questa viticoltura di precisione è il contrasto al cambio climatico e il contrasto e la possibilità di fare una viticoltura veramente compatibile, ecocompatibile. Perché quello che ti consente di poter operare, direi, con una prospettiva è la creazione dei modelli. Il satellite ti manda milioni di dati in un minuto. I dati non puoi elaborarli con un computer normale, devi mandare i tuoi dati in un luogo dove si possono elaborare i big data. Sì, certo. Cosa fanno i big data? I big data semplificano le informazioni e trasformano con degli algoritmi queste informazioni in modelli predittivi, perché il futuro è nella previsione, perché io non posso sempre curare, io devo prevenire. Allora, cosa mi dice il modello? Guarda, ti dice che fra 3 giorni in quel pezzo di vigneto tu hai un grande rischio di malattia, tratta lì e non tratta di là. Poi ti dice, guarda, fra 7 giorni il tuo vigneto va a rischio di stress idrico, devi irrigare, ma non dappertutto, devi irrigare solo lì. Capisci? Questa è la grande prospettiva. Sì, allora, però non mi hai risposto alla mia senso? domanda. Cioè, in percentuale quante aziende? Pochissime, l'1-2%. Solo 1-2%? Sì, perché sono solo le grandi aziende che lo fanno. E in Italia le grandi aziende non sono tante. E non tutte lo Quante fanno. ce ne sono grandi aziende? Io non Trentina? No. Trentina? Trentino non c'è neanche una di grandi aziende. Ok, vabbè. No, 30. 30. No, saranno anche un migliaio per quello le grandi aziende. Migliaio? Ma sai quante sono le aziende in Italia? Sì, mi ricordo. Appunto. Hai detto 375. Noi abbiamo in Italia circa 600.000 ettari di viticoltura, di vite. L'unità media, la superficie media di vigneto 5. è ma che 1,5 ettari, 2 ettari. 1,5 ettari? Sì, è lì il problema. Allora tu dividi 600.000 per 2, sono 300.000 aziende. Di queste 300.000 aziende, forse 1.000-1.500 sono adatte a fare questa viticoltura digitale. Niente, pochissimo. Ci sono Antinori, Frescobaldi, Banfi, eccetera, quelli hanno le possibilità, le fanno, eccetera, ma la miriade vai a Montalcino. Quant'è la superficie media dei vigneti a Montalcino? Non lo so. Anche 2 ettari, 2 ettari e mezzo. Perché sono tutte aziende piccole, 4 ettari, 5 ettari, poi 2 ettari, 1 ettaro di Brunello. Quindi alla fine sì, il consorzio ha 320 soci, però insomma gli ettari sono 2.500 e dividi allora 2.500 per
per 320 vedi cosa viene fuori. Ok, va bene. Io fermerei qua. Ciao. And that's a wrap for today. If that ain't suspense, huh? Well, you will have to stay tuned for next week's edition of Everybody Needs a Bit of Scienza to learn about what happens next. Thanks for tuning in. Cin cin! Ci mancava vabbè. proprio, perché Rompiballe. è sempre Pier. No. No, chi è? Ma lei... Lo chiudo. Un attimo che lo metto in aereo. Ah, ok. Ah, no, perché lo fai? Perché non lo fai mai? Non ho capito perché No, lo devi faccio quando farlo. mi ricordo, ma siccome che io non dov'è? Torcia, no, non c'entra niente. Reuters. C'è l'aeroplanino. E lo sto cercando, non lo vedo, so che non... Eccolo qua, Ok. offline. Ok, perfetto, offline. Oh, Allora, diciamo. che privilegio. Registriamo questa giornata Sì, ove, non ce ne saranno tante. sì, ove il professore ha messo Offline. Non lo in faccio modalità mai. aereo. Non lo faccio mai, neanche in aereo. Sì, ottimo, buono sapersi.